musica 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 5 4 3 1 sinistra 5 meno e destra 6 100 destra 4 meno lunga ripeto 4 meno lunga dosso sinistra 4 corta sinistra 4 corta e destra 3 50 sinistra 6 al rosso diventa 5 e destra 6 alla pianta rotto sinistra e destra 4 meno 4 meno buchi destra 4 e sinistra 2 occhio interno 50 viscilissima tira su è 50 spiazzo buco sinistra 4 sale per destra 1 e sinistra 4 dosso destra 6 100 sinistra sinistra e ritarda destra 3 si ritardo si per sinistra 4 si diventa 5 diventa 6 100 sconnesso sinistra e destra 5 si 50 sinistra 4 al rail destra 3 più 50 destra 3 più qua 50 sinistra 2 e destra 4 e destra 4 e sinistra 2 e destra 3 più si più si sinistra 4 doppia sporca sinistra 5 e destra 6 e rail sinistra e destra 2 più 50 50 destra 3 sinistra 3 meno e destra 5 e destra 5 dosso pianta rossa ritarda sinistra 3 meno e destra 4 50 destra 4 più e sinistra 5 e destra 5 si qui sabbia sinistra 3 per scende destra 3 per sinistra 4 più e sabbia sinistra 3 e destra 2 per sinistra 3 per destra 3 più 100 rete sinistra 4 meno dosso destra 6 chiude 4 e sinistra 3 per destra 4 non tagliare per sinistra 4 per sinistra 4 per birri destra 2 per palo sinistra 5 150 rovescio destra 5 e sinistra 4 e incrocio destra 2 incrocio destra 2 50 palo destra 2 più ritarda sinistra 2 meno per destra 3 più 50 palo sinistra 4 diventa 6 50 palo destra 6 e sinistra 6 salto attenzione eh sinistra 6 salto destra 6 attenzione balla entra destra attenzione balla entra destra 50 destra 6 e rosso sinistra 4 più palle entra destra sinistra e destra 2 entra destra sinistra e destra 2 100 al cartello ritarda sinistra 2 50 tornante destro sinistro tornante sinistro 50 rail destra 4 per sinistra 4 100 100 cancello rosso tornante destro sinistro tornante sinistro sinistro birri destra 6 100 fine rail sinistra 6 e palo sinistra 6 meno 150 la fionda dosso alla zebra destra 4 più 100 destra 2 e tornante sinistro sinistra e tornante destro destra sinistro al ceppo rosso chiude 3 100 chiude 300 rail tornante sinistro per destra per destra 6 50 sinistra 4 e tornante destro per tornante destro destra e sinistra 6 50 destra destra 2 più lì 50 tornante sinistro 4